Eccoci qua ragazzi, stiamo mettendo giù la traccia Guardate quanto cazzo, piterina è lunga, sta iniziando a piovere, infatti dobbiamo farla subito Subito, proprio subito, e parte da qui e papapapapapapam Dieci metri raga, dieci metri Ogni mezzo metro c'è una bottarella e laggiù in fondo il bombone finale Direi che siamo già lontani subito che sta iniziando a piovere di nuovo Porco can Vi metto qua, into the action vai Cacchio Oh my god Oh my god Oh my god Oh my god